Sì, ok, va bene, ma sei nuova? Passo. Sì, sono Paola, la nuova stagionale. Passo. Ah, piacere, Paola, io sono Pierluizi. È da un po' di tempo che lavoro qui, al locale, qui di San Michele. Ah, ok, piacere. Passo. Piacere è anche mio, passo. Hai una bellissima voce. Passo. Grazie, anche la tua non è male. Passo. Ah, grazie.